Fai ciao alla telecamera, fai ciao. Ciao papà. Ciao papà. Faccio il bagnetto. Faccio il bagnetto. In piscina piccola. Via il ciuccio, via il ciuccio, via il ciuccio. Non si può ammettere il ciuccio in piscina, è vero? Eh. Dov'è il papà? Per banchare. Dov'è? Fai ciuf ciuf. Chi c'è? Chi c'è?